Oh no! Finalmente sei arrivata per la patatina Sorriso rintonato col mio swig Ti ho fermato all'unico già fra mevo stamattina Ingallarmi come senti a dormire Ma andiamo fino a domani Dopo domani Sopra le stelle del jazz Stai con me, stai con me Stasera piccolina con me Stai con me, stasera piccola Stai con me, stai con me Stasera piccolina con me Stai con me, stasera piccola Stai con me, stasera piccolina con me Stasera piccola Stai con me, stasera piccolina con me Stasera piccola Allora, Paolo Ti vergogni o non ti vergogni? Che è la banda d'Appoli lì Te lo ricordi quando ti ho scoperto io Che suonavi il cagù Tu usa la parola Nelle trattorie romane E l'agente ti pagava compagnino con la porchetta Che dopo bisognava dare il bicarbonato alla porchetta Per dichiarire te Bei tempi Bei tempi Belli, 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 belli Come ti chiami te di ognome? Belli Ah, proprio come te Comunque ora non te diversiamo Andiamo avanti con lo show Aspetta un minuto e chiamo la garzia È pronto? Oh Roberta, dimmi Ah, l'ho chiamato io Tim, senti Ti volevo dire Mi guardi per favore lì nell'archivio Se il contratto di Panariello è stato rinnovato Alla P Dopo Pavarotti Brava No, il collice è la F Roberta Il collice è F come fa Roberta, per favore Non mi fa confusione degli schedari Che dopo non capisco nulla Roberta Saluta tutti Allora, caro nostro Paolo È ufficiale Puoi pure presentare il ragazzo Ma mi raccomando All'inglese Ladies and gentlemen Giorgio Panariello Sei com'è Sei com'è Se sei la piccola E non è com'è Sei com'è Se sei la piccola Mo'è Chi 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 Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Nina, guardate, se ti vede Mario il bagnino, una squamatina te la dà, te lo dico io. Guardate che abbigliamento, Nina. Sei di una bellezza sconvolgente, Nina.